E te la vado, per tutto lo che eras tu, oh oh, tutto lo che eras tu, oh oh, dimmi tutto lo che eras tu, oh oh, tutto lo che eras tu Che cosa sto facendo? Vi sto scaldando per voi perché vi aspetto da metà o tutte A Passo Prese, presso l'Accademia del Tempo Libero, balleremo senza baciata a Guetta dei Casini, tutte le informazioni le trovate su Facebook, quale pagina? Accademia del Tempo Libero Mi raccomando, balleremo tutti, sicurezza, a Inama, vi aspetto Oh oh oh, dimmi tutto lo che eras tu, oh oh oh